Il displacement praticamente a che cosa serve? Normalmente quando noi applichiamo su un materiale il bump crea una finta ruvidità, cioè quando tu per esempio hai, quindi se io vado qui nel mattone, quindi qua brick, e prendo ad esempio questo mattone e lo vado ad applicare sull'oggetto, solitamente gli oggetti, diciamo, tipo le pietre, i mattoni, di solito hanno sempre il bump attivo. Infatti applico un attimo. Quindi ho applicato i mattoni su questo elemento e se vado a vedere in bump, vedo che qui è stata caricata una mappa bianca e nera con un bump con una forza di 1. Questo bump quindi serve a creare il materiale ruvido, però in realtà questo materiale non è realmente ruvido, cioè se io lo vado a guardare ehm, diciamo posizionandomi così di lato, io non vedo il mattone che esce verso l'esterno, però riesco comunque ad ottenere un effetto abbastanza realistico, perché comunque il bump riesce a, tramite la mappa bianca e nera del materiale, riesce comunque a simulare un effetto ruvido attraverso le ombre, cioè lui ti crea le ombre come se l'oggetto fosse effettivamente ruvido e se imposti dei valori leggermente più alti, l'effetto che ottieni è abbastanza, diciamo, realistico, perché comunque il materiale, diciamo, con valori leggermente più alti, diventa effettivamente molto simile a un materiale ruvido, però si tratta sempre di una simulazione, perché il bump non è una vera e propria, cioè non è proprio un vero effetto ruvido, però ha il vantaggio di essere molto simile ad un effetto ruvido e soprattutto è un effetto molto leggero da renderizzare, diversamente dal fatto se il materiale avesse una reale ruvidità, quindi se fosse realmente ruvido. Ed è questo è quello che fa il displacement. Quindi tu vedi che io qua aumentando questo parametro di 5, tu vedi che qui nella scena il materiale è diventato più ruvido, quindi vedi, si vede proprio che è diventato più ruvido, però questo qua non è un vero effetto, cioè è abbastanza realistico, cioè sembra veramente ruvido, ma il bump simula questo effetto. Se io non lo volessi simulare, quindi io volessi che realmente questo mattone diventa ruvido, io avrei bisogno appunto di applicare il displacement sopra all'oggetto. Come si fa ad applicare? Io seleziono l'oggetto e vado a premere qua ADD Displacement to Selection. Lui come al solito applica l'effetto di displacement sopra l'oggetto e se mi vado a spostare nel pannello delle geometrie, io qua dentro mi ritrovo anche la voce che si chiama displacement. In questo displacement io che cosa devo andare a copiare qui in questo punto? Devo andare a copiare la mappa bianca e nera che sta nel bump. Quindi se io ritorno nel materiale precedente e lo vado a catturare, vado qui su bump, tasto destro, copy, quindi copio questo materiale, torno di nuovo nel displacement e qui faccio tasto destro, paste as instance, cioè incolla come
istanza. Qui dentro ci sono due modalità di bump, il normal displacement e il 2D displacement. Solitamente il normal displacement si utilizza quando l'oggetto da rendere ruvido ha, diciamo, è ruvido su due lati, quindi per esempio non è un'unica facciata che io la guardo frontalmente, ma sono due facciate tipo queste qua, quindi l'effetto deve avvenire in tre dimensioni. In questo momento tu vedi che lui effettivamente sta rendendo ruvido l'oggetto in una maniera talmente forte che ti spacca l'oggetto dentro agli angoli. Infatti queste parti nere che tu vedi sono appunto delle parti spaccate. Ovviamente questo effetto fatto così non sarebbe bello da vedere. Attivando questo keep continuity tu lo obblighi nel punto in cui c'è una suddivisione a mantenere unito il materiale. Quindi tu vedi che qui il materiale non si apre più e a secondo di questa forza che tu metti qua dentro il materiale diventa ruvido, ma diventa ruvido realmente. Cioè che cosa vuol dire? Vuol dire che se io mi giro e mi metto in modo da guardare il materiale lateralmente, tu vedi che effettivamente il materiale esce fuori dalla geometria, cosa che invece non si vedrebbe mai con, non so se si riesce a vedere, cosa che invece non si vede. Ora vedi, questo qua è un valore talmente alto che questo sembra che è diventato una spugna, quindi ovviamente questo elemento va dosato con quantità più piccoline. Quindi con valori più piccoli tu hai che questo effetto, diciamo, è molto realistico, anche se comunque io, diciamo, solitamente uso raramente questo displacement, io preferisco più il bump perché comunque è più leggero e ti dà comunque un ottimo effetto. Quindi se però tu hai necessità di rappresentare un qualcosa di ruvido in maniera più realistica, volendo puoi anche utilizzare questo effetto, però non è proprio obbligatorio.